Il Maxi Blitz a Mestre per smantellare la banda di nigeriani dedita allo spaccio. Parla il procuratore capo Kerchi. Il problema dello spaccio non è ancora risolto. Perquisizioni, arresti, tra poco le immagini del Maxi Blitz a Mestre in via Monte San Michele nelle zone calde dello spaccio in città. Ed i residenti delle vie dello spaccio lungo la stazione dei treni ringraziano le forze dell'ordine dopo la retata finalmente liberi Don Mirko Pasini. Suono le campane a festa. Dopo la retata escono allo scoperto anche altri residenti, degrado e spaccio anche in centro città, via Mestrina e piazza Barche in mano ai banditi, denunciano. Arrestato un 31enne albanese, di giorno lavorava come operaio, di notte spacciava nel vano scale del condominio, incastrato dalle impronte digitali, arrestato dalle fiamme gialle. Lo sfogo dei residenti del quartiere Pertini: non usciamo di casa per paura che venga occupata abusivamente, siamo stanchi, qualcuno intervenga. Si chiama Giulia Dotta, è una giovane neolaureata che una settimana fa ha discusso una tesi proprio su Antenna 3. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. All'indomani della maxi retata a Mestre, è il giorno dei numeri dell'operazione, ma il procuratore Kerchi dichiara il problema non è ancora risolto. Sentiamo. 28 arresti su 41 per cui sono state chieste misure cautelari, 12 espulsioni e 4 DASPO urbani notificati. In totale il GIP ha chiesto la carcerazione per 32 persone, cui si aggiungono 3 obblighi di firma. Sono i numeri della maxi operazione a Mestre, che ha visto coinvolti oltre 500 agenti di polizia al termine di una minuziosa indagine durata oltre un anno. Un'organizzazione strutturata con ruoli e compiti ben precisi, che vede una struttura di vertice e una struttura che opera poi sul territorio. Non necessariamente tutti fanno tutto, quindi vi è chi dirige, chi distribuisce, chi raccoglie i soldi, chi si occupa di portarli all'estero. L'ormai famosa per il numero di vittime mestrine eroina gialla arrivava dalla Francia attraverso corrieri di ovuli pronti a superare la frontiera. 2 i chili di stupefacente sequestrati durante l'indagine e requisiti, 250.000 euro in contanti. Ma il giro d'affari dell'organizzazione era più fiorente. Durante il blitz in via Monte San Michele infatti sono stati requisiti anche 6.000 euro in contanti e una certa quantità di stupefacente nascosto dietro una saracinesca di un negozio. Sono entrati in azione finti tossicodipendenti per operazioni sotto copertura e alcuni arresti sono stati posticipati proprio per non creare intoppi nelle indagini, anche mentre molti residenti credevano di essere stati dimenticati. In alcuni casi operiamo il sequestro e l'arresto differito, e cioè l'arresto viene disposto dalla procura ma non viene materialmente consegnata al soggetto che ha commesso il fatto, ma questo con l'obiettivo, in indagini più rilevanti come questa, di ottenere la possibilità di un quadro più complessivo e soprattutto di arrivare, come in questo caso è stato possibile, a chi gestisce il traffico. L'inchiesta ha permesso di contestare ad alcuni tra gli arrestati 5 decessi, ma si indaga su 11 tragedie totali per l'eroina gialla. Il procuratore però sottolinea come il problema non sia risolto. Il fenomeno dello spaccio è un fenomeno non solo nazionale ma addirittura internazionale. Noi è chiaro che sul nostro territorio operiamo nell'ambito dei poteri e dei doveri che ci dà la legge e il legislatore. Il fenomeno nel suo complesso è chiaro che ci sfugge, nonostante siano in corso diverse indagini anche sui fenomeni di importazione dall'estero, perché la droga arriva, come è noto, dall'estero, e quindi su questo stiamo lavorando. Certamente c'è un mercato molto fiorente degli stupefacenti, c'è una richiesta di sostanza stupefacente e quindi, come per principi generali di economia, quando c'è la richiesta si crea il mercato. Ed ora vediamo attraverso le immagini girate dagli stessi agenti di polizia le fasi salienti del Maxi Blitz antidroga.
E dopo la maxi retata il parroco suona le campane a festa e i residenti, grati alla polizia, espongono un grande striscione per ringraziamenti pubblici. Vediamo. Stamattina sono arrivata, non mi sembrava di vivere nel Bronx, perché poi è così, no? Cioè la mattina io apro alle 7, mi passano in bicicletta e li vedi che spacciano davanti alle 7 della mattina. E oggi, il giorno dopo il Maxi Blitz, la gente del quartiere ringrazia tutte le forze dell'ordine anche oggi presenti con questo cartello per essere intervenuti per il ritorno alla legalità e all'ordine. Siamo felicissimi come abitanti del quartiere, assolutamente ci voleva. Un grazie alle forze dell'ordine, a quello che hanno fatto ieri, insomma è stato strepitoso. È tornata un po' di serenità, il quartiere si è tranquillizzato, qui era diventato un inferno purtroppo ingestibile. Tanta gente, una sola voce, unanime nel manifestare gratitudine per la maxi retata delle scorse ore, mentre oggi agenti in divisa continuano a pattugliare le vie dello spaccio, via Piave, via Monte San Michele, via Trento, noto come il triangolo della droga, in mano alla banda dei nigeriani. Io ho avuto una locale qua, ristorante, pizzeria da Carina. Il mio investimento, tutto quanto locale abbiamo lasciato io, perché successivamente ogni giorno baruffe. Problemi, questa, alla fine io ho lasciato chiave indietro, si lamentato a me. Chiusi per un mese i negozi dello spaccio, Asia Africa Market, il Sonal Italia, il Ma Italia, posto sotto sequestro questo quarto negozietto di via San Michele, divenuto nel tempo il punto di ritrovo di tutti gli spacciatori. Esulta e suona le campane a festa il parroco del quartiere. Abbiamo visto la vicinanza delle autorità pubbliche a un territorio che era ormai oppresso da tanto tempo dalla malavita, ostaggio della delinquenza. Il problema non è comunque solo gli spacciatori, sono anche coloro che la utilizzano la droga, per cui la piramide non deve essere cercata solo nell'ambito del quartiere dei nigeriani, ma anche su un nuovo modo di riuscire a intervenire sui nostri figli. Mestre sotto assedio di chi delinque, con il centro città in mano a bande di spacciatori e criminali, così i residenti che dopo il blitz di ieri chiedono interventi anche in altre zone della città, comprese quelle centralissime di Piazza Barche. Sentiamo. Gli altri che non sono stati si spostano da un'altra parte, sicché bisogna che i controlli siano sempre continui e costanti. Vogliono e chiedono sicurezza anche altri residenti. Dopo il blitz, alla vista delle cottere, uomini armati, la gente si fa forza e parla. Degrado e spaccio anche in centro città. Via Mestrina e Piazza Barche in mano ai criminali, denunciano. È una zona talmente piena di questa gente che preoccupa il movimento di anche i figli nostri, praticamente a una certa ora non possono dar fuori di casa perché sono sempre in pericolo, specialmente le femmine. Di giorno è peggio la sera, già dalle 8 con i piccoli spacciatori si trovano anche persone moleste. Bisogna camminare addirittura stando attenti a non incrociarsi con gli sguardi, perché i banditi diventano ancora più violenti. In 100 Mestre, per esempio via Mestrina, poi l'ex ospedale, cioè, lì c'è gente che transita sempre, che si rifugia sempre. E purtroppo questi buchi neri fanno di tutto. Purtroppo questi buchi neri sono da anni che sono così. Non vengono edificati, non vengono ristrutturati. Ed è per questo che vengono utilizzati da sbandati e peggio criminali. Ed è notte, qua succede spesso.
E un'altra operazione antidroga messa a segno dalla Guardia di Finanza, nei guai il papà di 2 bimbi piccoli, operaio di giorno che di sera si trasformava in un pusher all'ingrosso, ad incastrarlo le sue impronte digitali. Sentiamo. 31enne di Camponogara utilizzava il vano scale del palazzo in cui abitava come deposito della droga e punto dello spaccio. A incastrare il papà di 2 figli piccoli, nonché operaio di giorno in una ditta della Riviera del Brenta, le sue impronte digitali le aveva lasciate sopra l'involucro che conteneva il panetto di cocaina. A fare il resto ci hanno pensato i finanzieri della Compagnia di Milano, coadiuvati dai Baschi Verdi e dalle unità cinofile del primo gruppo Venezia. Quindi è scattato l'arresto, è scattata anche una perquisizione domiciliare, a seguito della quale è stato ritrovato contante per circa 20.000 euro e non percepisce redditi tali da poter giustificare queste disponibilità finanziarie in contanti. Quindi si è proceduto anche al sequestro di queste somme. Il pusher, già con precedenti per spaccio, era infatti stato segnalato e proprio in queste occasioni gli erano state prese le impronte digitali. Nella sua intensa attività di pusher credeva ora di potersela cavare lasciando la droga nell'androne delle scale, ma i militari, insospettiti da quel via vai di gente, lo hanno pedinato e ieri all'alba sono scattate per lui le manette. Ora si trova in carcere a disposizione dell'autorità giudiziaria. E sono attualmente in corso ulteriori indagini per comprendere l'origine di questa sostanza stupefacente e chi sarebbero stati i destinatari. E gli equipaggi del reparto prevenzione crimine di Padova in servizio di controllo a Mestre hanno arrestato un 27enne per la rapina ai danni di una donna in bicicletta. All'altezza di via Dante la donna è stata bloccata e strattonata da 2 ragazzi cadendo violentemente sull'asfalto. A quel punto uno dei 2 le ha rubato la borsetta ed è fuggito. La donna, nonostante una ferita alla gamba, si è rialzata cercando di inseguirlo e le sue grida hanno attirato l'attenzione di 2 afghani che hanno inseguito e bloccato il ladro all'altezza di via Bembo, fino all'arrivo degli agenti che l'hanno trovato con la refurtiva. È stato sottoposto ai domiciliari e questa mattina il giudice ha convalidato l'arresto condannandolo ad 1 anno, 10 mesi e 23 giorni di reclusione, pena sospesa. Il giovane è stato rimesso in libertà. Andiamo ora al quartiere Pertini. Continuano i problemi. Dopo l'ultimo episodio i residenti sono terrorizzati ad uscire di casa per il timore che proprio mentre sono fuori qualcuno entri abusivamente nella loro abitazione. Sentiamo. Tanta gente anziana, poverini, che sono anni che qualche periodo estivo, luglio e agosto, vanno vari 15 giorni col marito anziano, magari perché non hanno aria condizionata. Queste qua sono case popolari, non sai che gira la quantità industriale delle pensioni. Allora hanno rinunciato anche a questo, purtroppo, perché hanno paura che tornando a casa trovano che questi l'appartamento occupato e purtroppo sanno che questo è un pericolo micidiale. Dopo l'episodio della scorsa settimana, quando i vigili del fuoco hanno riaperto un appartamento in cui erano stati posti i sigilli, in quartiere Pertini al civico 57 di via Camporese i residenti, per lo più anziani, hanno il terrore di uscire di casa per paura che venga occupata. È facilissimo perché hanno i minori. Loro entrano e quando hanno i minori dentro non possono più fare niente. Allora io chiedo alle istituzioni, ma se i minori sono minori quando le occupano, non sono più minori quando si devono portare via da certa gente, perché in questo palazzo sono senza acqua, senza luce, nello sporco che non vi dico è una cosa indescrivibile. Allora non sono più minori, rimangono lì. I minori devono essere tutelati, si portano via da questa gente. Quando occupano li potete buttare fuori subito, perché per loro i minori sono uno scudo. Quando chi fa uno sgombero sull'appartamento, io da avvisare altre forze dell'ordine, no che arriva uno verse e che altro sera. Non è così che si lavora. 16 appartamenti, 10 sfitti, di cui 6 occupati, 4 in uso a donne anziane e sole, 2 in mano agli abusivi. I residenti sono sul piede di guerra. Io chiamo la polizia mi dice chiami i vigili mi dicono di chiamare il latte mi risponde che sono già fatto denunce tramite avvocati sui di loro, però qua non ho visto nessuno.
sono entrati per andare a sgombrare e hanno visto 10 posti letto. Gli ho detto, perché noi butta fuori tutta la roba che già era dentro? 10 posti letto su un appartamento normale. Ed ora linea alla regia per qualche istante di pubblicità. A tra poco. E rieccoci in diretta con l'edizione veneziana dei TG di Antenna 3, nel prossimo servizio un'operazione dei Carabinieri del NOE di Treviso che ha avuto dei riflessi anche in provincia di Venezia. Sentiamo. Rifiuti speciali contenente fluoruri, anziché essere smaltiti in maniera corretta, venivano interrati in una cava. Blitz dei Carabinieri del NOE contro il traffico illecito di rifiuti che ha portato all'esecuzione di 2 arresti, ai domiciliari, alla denuncia di 10 persone, a 4 misure interdittive nel settore della gestione del trasporto dei rifiuti. Sequestrata l'ex cavalotta Cison di Valmarino e i 9 camion utilizzati per il trasporto. L'indagine è partita l'anno scorso dai lavori di bonifica dell'ex fonderia Montini di Paese da parte della Ecostile di Pordenone, ma plesso operativo a Gorgo al Monticano. Il materiale, un misto di terra, rocce e scorie di fonderia contenenti fluoruri, anziché finire nella discarica Forcal di Vittorio Veneto, autorizzata allo smaltimento di queste sostanze, veniva illecitamente sotterrato nell'ex cava di Cison in località Formesin, un sito in corso di sistemazione da parte della Falla di Pieve di Soligo e che poteva essere riempito solo con materiale inerte. Coinvolte nell'inchiesta anche le ditte di trasporto del materiale, una di Quinto, l'altra del Veneziano, che redigevano false annotazioni sui registri di carico-scarico e fornivano autisti compiacenti. 41 i viaggi incriminati per 1640 tonnellate di rifiuti gettati nella cava, trasformata di fatto in una discarica abusiva. Un giochetto che, secondo gli inquirenti, ha consentito notevoli vantaggi alle ditte coinvolte: 30.000 euro risparmiati con lo smaltimento illegale, più altri 215.000 euro di profitti per la FAL, derivanti dall'avere conferito nella cava altre 53.000 tonnellate di rifiuti d'edilizia che non avrebbero potuto essere smaltiti lì. Ai domiciliari sono quindi finiti l'amministratore delegato di Ecostile, 47 anni di Ponte di Piave, il responsabile dei lavori di riempimento della cava di Cison, 41 anni di Follina, interdizione delle attività di gestione dei rifiuti per i rappresentanti legali delle ditte di trasporto, per il gestore della discarica di Forcal, 59enne di Torre di Mosto, e per un altro socio della Ecostile, 54enne di Gorgo. Indagati a piede libero infine 10 autisti dei camion che hanno effettuato, consapevolmente secondo i carabinieri, i trasporti illeciti. Nei guai è finito anche un appuntato dei Carabinieri del NOE di Treviso, accusato di avere fornito informazioni sull'indagine ad alcuni degli indagati. Il militare è stato sospeso per 4 mesi. I legali delle persone coinvolte preparano la difesa. Noi siamo tranquilli e sereni che possiamo scaricare tranquillamente quelle terre e noi scarichiamo terra da scavi e rocce. Loro ci contestano il contrario e comunque noi siamo sereni, vedremo alla fine. I vigili del fuoco hanno recuperato sul cavalcavia del Tronchetto a Venezia un camion finito con le ruote giù dal ciglio della banchina in procinto di cadere in acqua dopo un'errata manovra dell'autista. I pompieri, arrivati via terra e con un'autopompa lagunare, hanno prima assicurato il camion per evitare scivolamenti e poi imbragato con delle fasce la parte posteriore del mezzo, issato con l'autogru e rimesso in carreggiata. Le operazioni di soccorso e recupero dei vigili del fuoco sono terminate dopo circa 2 ore. E maxi sequestro della polizia locale a Bibione. Il blitz degli agenti questa volta non è scattato in spiaggia ma all'interno di un grande bazar in Viale delle Costellazioni. Sequestrati oltre 3.400 pezzi, di cui 167 di natura penale e 727 per violazioni amministrative, per un valore complessivo di 35.000 euro. Il servizio di controllo ad un esercizio commerciale tra i più riforniti di Bibione, spiega il comandante del distretto Veneto Est Andrea Gallo, si è protratto per oltre 3 ore da parte di 10 agenti. Nello specifico sono stati trovati dei giocattoli privi del marchio CE, altri prodotti privi delle informazioni obbligatorie relative al produttore ed altri giocattoli senza gli estremi del fabbricante. Il titolare del negozio, che ha sede a Treviso ed è
gestito da cittadini del Bangladesh, dovrà ora pagare sanzioni che vanno dai 1.500 fino ai 25.000 euro. Ed ora parliamo di televisione che entra a scuola, perché andiamo a conoscere Giulia Dotto, una studentessa universitaria che una settimana fa si è laureata con una tesi proprio su Antenna 3. Figure professionali e flusso di lavoro nell'emittente televisiva Antenna 3 Nord-Est. Questo è il titolo della tesi di laurea in Scienze e Tecnologie Multimediali della neodottoressa Giulia Dotta, 23 anni, di Maserata sul Piave. Una settimana fa la discussione all'Università di Pordenone. La studentessa, oltre ad aver illustrato la tesi, ha anche mostrato alla commissione un video girato e montato da lei stessa all'interno della nostra redazione. Tutto il processo dalla produzione all'emissione avviene nella sede trevigiana, dove sono presenti i reparti più significativi di tutto il processo televisivo. Giulia Dotto ha iniziato a conoscere il lavoro di un'emittente televisiva durante uno stage proprio ad Antenna 3. Ho svolto quindi un tirocinio universitario ed è stata un'esperienza molto motivante ed emozionante e unica nel suo genere. Durante quelle settimane in Giulia nasce l'idea di concentrare proprio sull'esperienza della nostra emittente la sua tesi. È stata una decisione inaspettata, appunto, date le grandi quantità di conoscenze che ho acquisito e anche la collaborazione di tutti i colleghi e appunto le persone splendide che ci sono all'interno di questa emittente. Nelle 58 pagine di tesi la studentessa ha illustrato il dietro le quinte di una redazione giornalistica. Nello sviluppo della televisione come una sua evoluzione, non come un mezzo che sta per andarsene o morendo. Dopo la laurea, ora Giulia sogna un futuro nel mondo multimediale. Inevitabile parlare con lei delle polemiche degli ultimi giorni sull'alternanza scuola-lavoro. L'opportunità che ci dà, quei vari tirocini e i vari stage possono appunto permettere a noi giovani di imparare cose nuove, ma addirittura penso anche per chi già lavora, imparare freschezza e aggiornamenti su vari aspetti del lavoro. Possiamo sapere alla fine il voto dopo la discussione della tesi? Semplicemente posso riferire che tutta l'esperienza, sia lavorativa che anche universitaria, è assolutamente, secondo me, da 110 e lode. E complimenti dunque alla nostra Giulia. È tutto per questa edizione. In chiusura, come sempre, uno sguardo alle previsioni del tempo. Arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Qualche disturbo sulle nostre regioni, ma vediamo in dettaglio di giovedì 12 luglio. Sul Veneto sarà bel tempo nella prima parte della giornata, con ampio soleggiamento un po' su tutti i settori. Dal pomeriggio però si accenderà l'instabilità sui rilievi del Bellunese e su quelli vicentini, con qualche rovescio o temporale a carattere sparso. Temperature minime tra 15 e 20 gradi, valori massimi compresi invece tra 25 e 30 gradi. Diamo uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Anche qui sarà una bellissima mattinata all'insegna del sole su tutti i settori. Il cielo sarà poco o parzialmente nuvoloso ovunque. Dal pomeriggio addensamenti e occasionali rovesci sui settori alpini, ma possibili anche sul Triestino. Temperature minime tra 18 e 19 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 26 e 28 gradi circa. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Bel tempo su tutta la nostra regione, specie al mattino, ma col passare delle ore si accenderà l'instabilità, con temporali sparsi ma piuttosto frequenti, possibili un po' su tutti i settori. Temperature minime tra 15 e 19 gradi, valori massimi compresi invece tra 26 e 29 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento.